Adriana Scanferla, per il Festival Internazionale di Poesia di Milano vi leggerò la mia Cartacce Libere. Dilatata, luminosa piazza deserta compressa tra mura anonime sbucciate. Il sole a picco muove il ristoro, oasi a riverbero tra due panchine e una chiazza d'ombra tra le frasche, che fresche oscillano la brezza. Io e te soli nella piazza desolata, in questo paese di fantasmi rannicchiati dietro le mura dei vicoli cocenti, dove l'ombra si rifugia tra i battenti scrostati in malandate case. Seduti, tu assorto a leggere il giornale, io placidamente intenta ad osservare il venticello marino accumulare cartacce libere ai bordi dell'aiuola. Due figure in nero appesantite giungono e posano alla panchina accanto. L'una con i capelli grigi incolti accrocchiati alla nuca, l'altra, più giovane d'età, invece sciolti tragicamente a incorniciarne il volto. I due marmocchi seguono. Un piccolo normanno dai ricci biondi, gli occhi lucenti di un sorriso malato, un mitra trasparente spianato che mi agita davanti rumorosamente. Lei la bimba, un po' più grandicella. Come ti chiami? Sol per cortesia. E tu mi ribatte? Io sono Mattia, e allunga la manina sporca ai miei calzoni bianchi. Poi inaspettatamente con un ditino mi tocca, attirata dal rossetto in sulla bocca. Sgradevole pietà dell'indigenza che compassiona davanti alle creature, cresciute a nudo, senza sovrastrutture, gallinelle in strada a razzolare. Bislacche vite che si sfiorano, hotel 4 stelle con piscina, una selvatica piccola bambina e il fratellino dagli occhi folli. Sorti che si rasentano un momento, cartacce radunate alla marina, per poi disperdere la propria rotta alla prima folata del destino. Grazie.